Se no io non vedo la caduta Se no io non vedo la caduta Cazzo fate? Bastardi! Bastardi Dovete far vedere la cadena? Eh? No! Comunque è bastardo questa decisione Eh? Che amici! Che amici che siete! Ma si sono imboscati da adesso rotta l'ha detto! Che bastardi! Sono io colpevole